Mister Fedele, tecnico dell'Ardor. Mister, oggi 3 punti importanti, come valuta la prestazione della sua squadra? Allora, partiamo dal risultato, che oggi era quello che contava di più. Sicuramente oggi diciamo che era un treno che passava, no? E se continua a farlo passare senza mai salirci, diventa duro poi inseguirlo. Invece oggi i ragazzi sono stati bravissimi a sederci sopra. Siamo, penso, nella stessa posizione di classifica, non ho ancora guardato, ma la classifica è molto molto corta, quindi era giusto dare importanza oggi al risultato, forse al di là della prestazione, e i ragazzi sono stati bravissimi a portare a casa questi 3 punti fondamentali. Ecco, oggi era un po' quella che molti parlavano come la partita del destino dell'Ardor, perché comunque ben lontani dalle acque mosse dei play-out, bisognava capire un po' questa squadra cosa voleva fare da grande e oggi ha dato la risposta. No, no, assolutamente. Noi sappiamo benissimo qual è il nostro obiettivo, dobbiamo cercare di raggiungerlo giorno dopo giorno, lavorando, continuando a essere continui come stiamo facendo in quest'ultimo mese e mezzo ormai. Quindi adesso ci approcciamo all'ultima giornata del campionato carichi per questa vittoria, sperando di andare a fare un'ottima prestazione anche a Solviate. Assolutamente, mister, meritate il meglio. Complimenti e in bocca al lupo. Che ringraziamento. Eccoci qui con il mister della Vergiatese. Mister, eravate partiti sotto, ma poi avete giocato alla pari, se non meglio addirittura dell'Ardor, trovando il pareggio. Più volte avete sfiorato il gol del vantaggio, alla fine, proprio nei minuti finali, purtroppo è arrivato il gol vittoria sul rigore dell'Ardor Razzate. Sì, sì, tutto giusto. Siamo andati sotto, siamo stati bravi a riprenderla, è un campo difficile. Abbiamo anche sfiorato il secondo gol, partita maschia, combattuta fino all'ultimo. Complimenti agli avversari, complimenti alla mia squadra perché ha tenuto botta fino alla fine. Ci mettiamo a lavorare per la prossima partita. Ecco, comunque venivate da una vittoria importantissima come quella sulla capolista Pavia Sì? e anche oggi, quindi possiamo dire che questa sconfitta lascia comunque degli strascichi positivi. Sì, la prestazione c'è stata, quindi l'importante è che ci sia la prestazione, poi facendo la prestazione è più probabile che arrivino i risultati, quindi oggi nulla da dire, complimenti a tutte e due le squadre, se la sono giocata fino all'ultimo, è stata una bella partita. Perfetto, mister. Grazie mille, in Grazie bocca a al voi. lupo.